Guardate, il lupo sta giocando con l'anatra. Guardate, il lupo sta giocando con l'anatra. Questo per me è un bravo lupo. Questo per me è un bravo lupo. Lupo vuoi giocare a roba bandiera. Lupo vuoi giocare a roba bandiera. Prometto che non ti mangio. Prometto che non ti mangio. Prometto che non ti mangio. Amico uccellino, posso giocare con te? Amico uccellino, posso giocare con te per favore? Io preferisco solo i croccantini. Io preferisco i croccantini. Il lupo sta giocando con l'anatra. Questo per me è un bravo lupo. Prometto non ti mangio. Io preferisco i croccantini. Ma io non sono cattivo. Ma io non sono cattivo. Io sono un lupo buono. Io sono un lupo buono. Ti rincorro perché sono un giochellone. Ti rincorro perché sono un giochellone. Ti rincorro perché sono un giochellone. Giochiamo a chiapparella. Giochiamo a chiapparella. Sono stanco di brontolare. Sono stanco di brontolare. Sono stanco di brontolare. Vorrei anche io giocare con il lupo quando ero piccolo. Vorrei giocare anch'io nel bosco quando ero piccolo. Anch'io vorrei giocare nel bosco quando ero piccolo. Ma sì, divertitevi. Ma sì, divertitevi. Ma sì, divertitevi. Non sparare al lupo è buono. Voleva soltanto giocare con l'anatra. Io e gli amici ocellino stavamo litigando. Parlevamo forte solo perché eravamo troppo distanti. Voleva soltanto giocare con l'anatra.